Più a sud del sud c'è sud. Sud e sud, tanto sud, che ancora a sud non c'è che sud. A perdita d'occhio sud, all'infinito sud. Solo alla fine dei sud, si fa solo per dire, c'è l'ultimo sud, il sud più sud che mai, il sud sud, il sudissimo, poi c'è il Sudafrica.